musica abbiamo bevuto, poi abbiamo ballato e poi siamo colorati tutti insieme perché ci hanno spruzzato il cuore, ci hanno spruzzato lui è così di suo, io sono così di mio sostenete la squadra dei capi di ferrari al cussa ho corso tantissimo, non ce la faccio più, ho la lingua delle ginocchia da dove vieni? da luca Firenze fuori, ciao ciao Firenze fuori siamo di Pisa ma ciao Firenze fuori ciao Firenze fuori ciao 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 Oh!